Esprimi il desiderio Eccola, hai espresso il desiderio? Io voglio giocare Vuoi giocare, va bene, dai Più forte, dai Su, tira pure questa Vai Va bene, dai, esprimi il desiderio forte Io voglio, voglio Io voglio, voglio, voglio mangiare Vuoi mangiare? Vai Vai, pronta, uno, due e tre Ecco fatto Giulia, esprimi il desiderio Io voglio, io voglio Mazzon di gelato Mazzon di gelato Brava Vai, prendi questa Uno, due e tre Vai Eh, quanto lontano è andata Allora, esprimi il desiderio? Di cosa? Io voglio, bene Va bene, questa è l'ultima Uno, due e tre Vai, tira Ecco fatto Dai, esprimi il desiderio Vabbè Brava Ok, vieni qua Bravi